Varie storie in un unico luogo nell'arco di centinaia di anni, soprattutto quella di una coppia che si trasferisce in una nuova abitazione dopo la seconda guerra. Ciao ragazzi, bentornati su Wikos, io sono John Mira e oggi recensisco Here di Robert Zemeckis. Prima di tutto vi ricordo di seguirci su tutti i social, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, X e Twitch, cioè siamo ovunque. Oltre a recensioni di film e serie TV trovate una marea di altri contenuti, ma torniamo al film. Here. Innanzitutto chi è Robert Zemeckis? È un regista leggendario. Ha diretto la trilogia di Ritorno al futuro, che ha incassato Roger Rabbit, Forrest Gump, Contact, Castaway, Polar Express e vari altri film. Per me personalmente è un regista molto importante, perché alle elementari di questi film 2 VHS le ho consumate, Ritorno al futuro e che ha incassato Roger Rabbit. Non sono cult, di più. Ed è un nome importante perché oltre ad aver diretto enormi successi è un regista che sperimenta varie tecniche nei suoi film, con le nuove tecnologie disponibili all'epoca. Pensate a quanto è stato rivoluzionario all'epoca a livello tecnico chi ha incassato Roger Rabbit, o quanto era all'avanguardia Forrest Gump negli anni 90. Il tempo non sembra essere passato per queste due pellicole, per esempio. Sono invecchiati meno bene visivamente Polar Express e Beowulf diretti da lui, ma anche qui Polar Express è stato uno dei primi passi in nuove tecnologie per narrare storie, e man mano nel tempo ovviamente queste tecniche sono migliorate. Questo concetto di voler narrare una storia con un metodo nuovo o comunque con un approccio diverso è la base per questa sua nuova pellicola, e come ho già detto in passato il come si narra una storia è importantissimo nel mondo del cinema. Zemeckis si porta dietro un fedele compagno di avventure, Tom Hanks, e lui fa un bellissimo lavoro, ma parliamoci chiaro, è Tom Hanks. E ritroviamo con lui anche la donna che ha rincorso Forrest Gump, Robin Wright, anche lei fa un ottimo lavoro. In questa rimpatriata c'è anche il compositore Alan Silvestri, ha creato temi leggendari, oltre a Ritorno al futuro e altri film ha fatto anche quello degli Avengers, per capirci. Diciamo che Zemeckis forma una squadra che conosce bene e sforna davvero un bel film. Io e Hugh Creepa lo abbiamo visionato nel novembre 2024 a Los Angeles ed è stata una di quelle volte che sono uscito molto soddisfatto dalla sala. Quando ai titoli di coda ti dici ho visto una bella pellicola, che mi ha emozionato, mi ha coinvolto e mi ha anche lasciato qualcosa. La pellicola è basata sulla graphic novel di Richard McGuire e il film essenzialmente narra delle storie di vita, ma tutte da un punto di camera fisso, perché il concetto del qui è che in quel punto ci sono state varie storie, le vite di diverse generazioni che addirittura in un modo o nell'altro si possono intrecciare. Questo concetto lo trovo affascinante ed interessante. Le persone e le loro storie che possiamo vedere tutte in un preciso luogo ma in diverse aree temporali. Un'inquadratura fissa su un luogo che evolve man mano in tanti e tanti anni. Ogni tanto con qualche scamotage ci viene mostrato anche di più. Per esempio grazie ad un riflesso su un oggetto vedremo cosa c'è dietro il nostro unico punto di vista. E attenzione, perché anche se c'è solo un punto camera, tutto quello che viene mostrato è supportato da tecnologie e tecnica all'avanguardia. Il film parte da quel luogo da quando c'erano i dinosauri, ma quando si arriva alle storie principali c'è tutto un lavoro sul ringiovanimento degli attori e poi sul loro invecchiamento. Per esempio vediamo Hanks da quando è ragazzo, diventa uomo e poi anziano. E no, non è uno spoiler, perché si vede già nel trailer. Lo stesso discorso vale anche per l'ambientazione. Cambia nel tempo, i mobili sono man mano più consumati, quanti televisori si possono cambiare in 60 anni e ovviamente la casa stessa può essere ristrutturata varie volte nell'arco del tempo. Tutti questi cambiamenti poi sono ben marcati dal montaggio. Lo spettatore vedrà le storie alternarsi con una certa frequenza tra passato e presente. Il film infatti ha un ottimo ritmo, 104 minuti volano. Ovviamente la storia principale è quella della coppia Hanks e Wright, da quando sono ragazzi fino a sposarsi, mettere su famiglia, eccetera eccetera. Ma è bello anche vedere i genitori di lui quando comprano la casa, che poi sarà l'ambiente principale delle vicende. Quella sarà da pranzo dove accadranno varie cose. Essendo un'opera che di base parla di vite, ci sono momenti felici, quelli dove si ride e situazioni drammatiche. Ammetto che in un paio di scene mi sono molto commosso. Come nella vita di tutti noi, credo, ci sono momenti belli e momenti brutti. È un film che vuole emozionare e ci riesce per me. Come ho accennato, i due attori principali fanno un gran bel lavoro e troviamo anche un ottimo Paul Bettany e una brava Kelly Reilly, entrambi interpretano i genitori del personaggio di Tom Hanks. Per quanto riguarda le tecnologie utilizzate proprio sugli attori per rendere ben visibile e credibile la loro età, la ripresa è un campo largo fisso come detto prima. Quando i personaggi sono lontani o comunque non molto vicino all'obiettivo la cosa funziona bene. Quando i personaggi sono molto vicino alla telecamera, quindi anche primi piani, si nota un po' che sopra il loro volto c'è un effetto digitale. Diciamo che in primo piano si vede che la faccia è un po' fittizia, man mano verrà sicuramente migliorata anche
anche questa tecnologia. Forse noterete un po' che tutto il film sembra digitalizzato, dagli ambienti allo scenario esterno, alla casa e come detto agli attori stessi. Sembrerà di vedere un film animato iperrealistico, ma tutto questo non vuol dire assolutamente che l'esperienza non sia coinvolgente o fredda. In parole povere, è molto bello quello che guarda nei miei occhi, ma c'è ancora qualcosa da migliorare. Come avrete capito, a me piace molto quando si sperimenta modi nuovi per narrare una storia, se è funzionale al progetto. Già si parte con una marcia in più. Infine posso dire semplicemente che Zemeckis resta un grande narratore, nient'altro da dire. Voto 8,5. Film interessante per come è narrato e coinvolge per le storie che mostra. Finalmente esci soddisfatto dalla sala, ecco. Io sono Gianmira, mettete mi piace al video, condividetelo e alla prossima.